Ci troviamo in compagnia di Don Gildasio Méndez dos Santos, sacerdote salesiano, consigliere mondiale per la comunicazione sociale della Congregazione Salesiana. Bentrovato Don Gildasio e grazie per la sua presenza. Grazie a Luca per la presenza e grazie a tutti i telespettatori. Il titolo del suo volume, pubblicato dalla LDC, è Come se vedesse l'invisibile. Ecco, dalla copertina intuiamo che il protagonista del libro è Don Bosco. Come è strutturato il volume? Allora, tutti noi sappiamo che San Giovanni Bosco, un santo nato nel Piemonte, molto conosciuto, il santo dei giovani. Questo libro è nato da una domanda. Don Bosco ha avuto un sogno quando c'era 9 anni, 1824. E dopo questo sogno lui ha lasciato tutto in silenzio, non ha condiviso con nessuno. Quando lui diventa prete, lui è a Valdocco, nell'anno 1844, lui c'è un altro sogno che è una continuità di questo sogno dei 9 anni. Appare la Madonna, Gesù Cristo, giovani, poveri, e lì inizia la sua missione. E lui fa una domanda, ma che cosa significa questo sogno? Pertanto il libro è una risposta a questo. Come Don Bosco, soprattutto come prete nuovo, ha interpretato e qual è stata la sua risposta a Dio cercando di concretizzare questo sogno. Ecco, lei ricordava che il libro ripercorre i due sogni di Don Bosco, quello dei 9 anni, da cui ebbe inizio l'opera salesiana, avvenuto nel 1824, quindi siamo adesso alla conclusione dell'anno bicentenario, e poi quello del 1844, 20 anni dopo, che vede Don Bosco già giovane sacerdote. Ed è interessante il parallelo proposto nel volume tra il difficoltoso percorso intrapreso da Don Bosco nella Torino di metà Ottocento, che lo condurrà a fondare il suo oratorio a Valdocco, il parallelo con il viaggio di Mosè alla ricerca della terra promessa. Esatto, noi sappiamo che ci sono tantissimi libri scritti su San Giovanni Bosco. La domanda che ho fatto è questa. Don Bosco sappiamo che ha perso il papà quando c'era 2 anni, ha vissuto una vita di povertà immensa, non c'era posto per dove studiare. Quindi Don Bosco è un ragazzo, un adolescente, un giovane, che esce cercando una casa per abitare, un luogo per mangiare, eccetera. Quindi lui fa un'esperienza di un pellegrino, cercando una casa, un papà, affetto, eccetera. E nel sogno Don Bosco appare sempre questi giovani, no? In cui Dio mostra per lui questo giovane, ma lui sempre fa questa domanda: dove sono questi giovani? Che luogo è questo? Dove è questa terra? Dove è questo posto? Pertanto noi troviamo Don Bosco in questi anni di prete giovane cercando come Mosè la terra promessa, che dopo sarà Valdocco, dove lui inizia l'oratorio. Una delle parole chiave del suo volume è ospitalità. Perché e cosa vuol dire? Luca, questa è una parola che devo dirti, no? Che ho fatto una ricerca 2 o 3 anni ricercando questa parola, che infatti è una parola molto utilizzata da Papa Francesco, ospitalità. E cercando, no, il significato di questa parola, ho scoperto che è una parola che praticamente sta nel cuore di tutta la storia della salvezza. Cosa cerca Abramo? Un luogo di ospitalità. Che cosa cerca Mosè? Dopo, quando tu vai a Gesù Cristo, è la stessa cosa. Cosa offre Gesù? L'ospitalità, cioè un luogo dove tu sei amato, rispettato, dove c'è cibo, c'è acqua, luogo da dormire, da mangiare e vivere. Pertanto, l'essenza della nostra vita è l'ospitalità. Tutti noi cerchiamo l'ospitalità, essere accolti, essere ben ricevuti. Pertanto, è una parola importantissima nella storia della salvezza, nel Vangelo in Don Bosco. E appunto è quello che avveniva a Valdocco allora e avviene ancora oggi in ogni casa salesiana. Esattamente, esattamente. Pertanto Don Bosco ha fatto lì a Torino questa casa per 300, 400, 600 giovani che non c'era casa, non c'era cibo, non c'era affetto paterno. Don Bosco offre l'ospitalità. E oggi in tutto il mondo salesiano la casa salesiana è casa di accoglienza, casa di ospitalità. Ecco, dal racconto contenuto nel volume emerge che nello svolgimento della sua missione Don Bosco non è mai solo. C'è la presenza di Maria, l'ausiliatrice che dal cielo lo veglia, e c'è una moltitudine di collaboratori attorno a lui qui sulla terra.
Sì, è importante ritornare, no? Il sogno di Don Bosco appare alla Vergine Maria e dice per lui, al tuo tempo tutto comprenderás. E lui dice, ma come farò tutte queste cose? Calma, Giovannino, al tuo tempo tudo compreenderás. E Dom Bosco vive cercando de realizar questa missione. Allora, c'è una cosa impressionante di Dom Bosco. Nonostante la insicurezza, nonostante le difficoltà, nonostante non sapere per dove camminare para trovare un posto, lui era molto, c'era una fede profonda. Maria está com me, Maria cammina com me, Maria mi mostra il cammino. Pertanto, da questa devozione mariana profunda che Dom Bosco trova, direi, una luce da seguire. E poi sappiamo che pochi mesi prima della sua morte, ecco, questo disvelamento completo avviene al Sacro Cuore, all'altare dell'Ausiliatrice, con lui piange ripetutamente Esatto, durante la messa perché il senso del sogno gli appare completamente. Esattamente, nel libro não, eu penso que a originalidade de questo libro é mettere tre momenti, no? Infatti c'è nel libro não, la casa dove Don Bosco è nato, Beck, dopo Valdoco, dove lui ha iniziato l'opera, e Sacro Cuore a Roma. Quando Don Bosco, praticamente 9 mesi prima da morire, che lui è morto nel 31 di gennaio 1888, lui arriva a Roma, stanco, e tutti volevano vedere Don Bosco. Lui viene a dire la messa, lì vicino alla statua di Maria, e lui piange, mi sembra 15 volte. Il segretario alla fine, non in sacrestia, Don Bosco, ti trovi bene? C'è qualche problema di salute? No, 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 no. Ma Don Bosco, perché piangeva tanto? Perché io ricordavo del sogno dei 9 anni. Allora posso dire che inizia a comprendere, al tuo tempo comprenderás. Pertanto Don Bosco è un uomo profondamente grato perché Maria ha condotto lui in questo cammino. Ecco, potremmo sintetizzare la vita, l'opera di Don Bosco come una volontà e un impegno incrollabili per il bene e la salvezza dei suoi giovani, ma al contempo con le grandi fatiche che ha dovuto affrontare nella società del suo tempo. Esattamente, não? Perché Don Bosco ha praticamente não, affrontato tante difficoltà, a tutti i livelli, econômico, político, perché c'erano persone che non volevano che Don Bosco sviluppasse questa opera, c'era una perseguizione all'interno e fuori della Chiesa, cioè noi sappiamo che per i santi non è facile, no? E soprattutto per lui che vedeva le cose che gli altri non vedevano, per questo il titolo, no? Come se vedesse l'invisibile, perché Don Bosco vedeva cose che nessuno riusciva a vedere. E perciò da questa esperienza di fede in Dio, lui riesce a seguire il mistero. Però, Luca, in modo molto concreto. Don Bosco era concreto. Ecco, il volume parla della totale dedizione di Don Bosco e dei suoi salesiani per i giovani. Come definirebbe il carisma salesiano che ancora anima la congregazione? Bene, io direi che fondamentalmente il carisma di Don Bosco è un amore incondizionale, totale per i giovani, soprattutto i più poveri. Questa è la originalità del carisma salesiano, giovani, giovani poveri, giovani che hanno bisogno di amore, di affetto, di lavoro, di educazione. Il carisma salesiano nasce proprio da questo regalo, questo dono che Dio dà a lui, Giovanni Bosco. Deve curare dei giovani. E quindi la congregazione salesiana sparsa in tutto il mondo oggi, tutti i salesiani, famiglia salesiana, curano dei giovani, educano i giovani. Ecco, concludiamo ricordando che Don Bosco fu anche un grande comunicatore, un maestro di comunicazione, tra i suoi tanti carismi ci fu anche questo. E lei nei suoi anni intensi come consigliere mondiale per la comunicazione sociale della Congregazione Salesiana, un impegno che l'ha portata a girare il mondo, a incontrare tante realtà e tante esperienze, cosa ha appreso in questa esperienza? È interessante, no? Perché in questo periodo, girando tutto il mondo, Africa, Asia, America, Oceania, tutta l'Europa, che cosa si sente, no? Ti do un esempio, no? Tu arrivi l'Africa, io sono stato adesso in Madagascar, una regione poverissima. Tu esci dall'aereo, nell'aeroporto tu dici, ma chi tu sei? Io sono un salesiano di Don Bosco. Ah, Don Bosco? Oh, benvenuto, Don Bosco. Dopo tu entri in un taxi, tu sei prezzi da Don Bosco? Ah, Don Bosco. Dopo tu arrivi nell'oratorio, tanti bambini, Don Bosco. Cioè,
il carisma salesiano è molto attrattivo, è giovanile, è bello, não? È moderno e attuale. Eu penso que questo è il messaggio, não? Lo Spirito Santo que ha ispirato, ha dato a Dom Bosco il carisma, attraverso di Dom Bosco ha realizzato concretamente nella sua vita, ha lasciato la congregazione e oggi il carisma è attuale. Perché è attuale? Perché non muore? Perché è dono dello Spirito. Ecco, grazie a Don Gildasio abbiamo ripercorso la vita e il carisma di Don Bosco, lo ringraziamo molto per la sua testimonianza. Grazie a te, caro. Grazie.